Uno e uno fanno due. Solo vanità. Ma uno fa uno. Vanità. Uno e uno. Un solo artista basta per il giusto. Tu non sei ria! Tu assisti sotto l'indagame! Tu non assisti! Tu non esiste! Tu non sei real! Vi dà concienza, ma sei! Azzù! Azzù, non fai! Azzù! Azzù, non fai! Azzù, non fai! Fermati, amici. Sennò si ferma il cuore. Amici.